E' un po' amaro Certo, il whisky che voi bevete è migliore Un whisky? E il resto non me lo dai? Quale resto? Un dollaro o un whisky? Ma era d'oro Com'è questo? Bella moneta, eh? Si direbbe d'oro Già Dove l'hai presa? E va bene L'ho trovata in una cassa da morto, amico I dollari si trovano in banca E non nelle casse da morto Indovini cosa c'è qui dentro Non saprei, signore Dinamite Com'è? 75.000 dollari Non lo divideremo con nessuno, con nessuno No, no, no Sistemiolo bene Ciao, Duero Tra poco sarai morto Tra poco sarai morto Aspetta a ridere, Macedo Perché prima devo spararti Iscrivevi la via I'm out of sight Just one friend Could be wonderful In the night I know something I know something And I think it's clear Run, boy Hide your track E ci farai soffrire davvero adesso, lo sai? Ti fa molto male. L'hanno fatto anche a te? È stato Quintano. Io ti amo. Non ho più nessuno al mondo. Ti ho aspettato.